Osservate con quanta previdenza la natura, madre del genere umano, ebbe cura di spargere dappertutto un pizzico di follia. Infuse nell'uomo molta più passione che ragione, perché fosse tutto meno triste. La vita umana non è altro che un gioco della follia. Il cuore ha sempre ragione. Liceo scientifico Fulceri Paolucci di Calvoli, 5 anni di passione. Grazie.